saliti in cima al poggio un bel respiro fermandosi a guardare quelle prode il grigio dell'asfalto è qui sparito la via nei campi in giallo e verde muove e quelle voci son dei contadini che cantan la vendemmia e taglian l'uva vicini a loro stanno gli uccellini beccando i fichi e i chicchi che si trova accanto alla capanna di cannici un vecchio melo stanco ma ancora fiero di far vedere a tutti anche quest'anno che è carico di frutti infine al cielo mi sembra di sentire quelle foglie parlar del vento e della tramontana di come le accarezza e non le coglie ma spoglia tutto in una settimana l'autunno viene a sistemare il letto la vigna si prepara a riposare l'inverno che lo insegue non ha detto che il freddo perché è freddo può bruciare solo Grazie a tutti.